oh porca troia questo è la ripresa minchia porca troia minchia oh tutto a posto tutto ok questa è una maniaba bellissima porca no mi stavi per prendere non fai a saltare no basta c'è un po' forte ma non è mai che sono svirgolato spero che sono svirgolato grazie grazie